Convira l'ata lanciata! Affirma al vivo! All'està! Convira! Stato a piedi! Confirmalo! Medico! Veno! Tieni giù la testa! Affirma al vivo! Convira l'alvo! Prigati! Ressaglio a te! Demico vicino ai barini! Preso! Venta! Andiamocene prima che quei cazzo di aerei ci facciano saltare in aria! Vieni giù la testa! Visto! Un redagliato! Ricarico! Vista! Affirmativo! Contatto vicino alla colonna! Sto firmando! Maggi! Siamo bloccati! Non va per niente bene! Sono troppi! Elimina quel calibro a 50! L'uomani di Carlos dovrebbero essere qui! Carlos! Che succede? Carlos! Arrivano dal muro a est! Pensate che ti avrei abbandonato! I miei uomini vi copriranno la puga! In cierre! Ora, brigateli, amici! Dio ti benedica, Carlos! Di qua! Tra le canne da zucchero! Ecco l'aeroporto! Spero che Carlos abbia pensato all'evacuazione! Finora non ci ha mai delusi! I ribelli stanno prendendo un sacco di calci in culo! Voglio andare laggiù a agganciarsi! Via! Woods, il piano è fallito! Dovete andarvene subito! Hai pensato al trasporto? L'aereo è pronto! Ma ci paranno a te se te la ricordiamo! Problema alla volta, fratello! Ce ne andiamo! Muoversi! Non possiamo aspettare ancora! Così non dureremo lungo! Non ci lasceranno andare senza combattere! Woods, abbiamo un problema! I tuoi veicoli del cazzo bloccano la pista! Ho capito, Boba! Siamo obbligati! Non c'è abbastanza spazio per decollare! Ci penso io! Hazel, sei pazzo! Ti faranno avversi là fuori! Hazel, che vai? Hazel! La pista è libera! La pista è libera! Poi, non c'è l'azione! Non ho scelta! Conoscevo i rischi quando ho accettato! Per la cazzo! Forza, andate via di qui! Forza! Forza! Andate via di qui! No, quello era un sosia! Sapevamo del vostro piano! Sappiamo sempre tutto! Fanne quello che vuoi, generale! È un regalo per la nostra nuova amicizia! Però, fa in modo che soffra! Soffrirà in un modo che non ha mai nemmeno immaginato! Vedrai cos'ho in serbo per te, americano!